Sono immagini strazianti, quelle all'uscita dalla chiesa di San Giuseppe in Viale San Marco al termine del funerale di Sara Micheli, la 25enne mestrina che ha perso la vita domenica sera in un incidente stradale in via Caltana a Santa Maria di Sala. La sua auto si era scontrata frontalmente con quella proveniente dal senso di marcia opposto e per lei non c'è stato nulla da fare. Davanti c'era l'auto del fidanzato. In centinaia hanno portato il loro saluto a Sara, molto conosciuta a Mestre, dove gestiva un locale in piazza Ferretto insieme al suo compagno. Tra i presenti, oltre al sindaco Brugnaro, anche alcuni rappresentanti dell'amministrazione comunale. Sulle pareti esterne della chiesa i pensieri degli amici. Ciao guerriera, si legge in uno degli striscioni, sarai sempre la nostra stella sorridente. Ad accompagnare la bara le note delle canzoni preferite di Sara, mentre tra le lacrime e le urla strazianti che si confondono tra le note volano in cielo palloncini bianchi e rossi.